4 settembre Potentissima preghiera a Santa Rosalia, per guarire da malattie a occhi, seni, gola, naso e orecchio. Santa Rosalia, conosciuta anche come la Santuzza, è la patrona di Palermo, in Sicilia. Nata nel 1130 circa da una nobile famiglia, i Sinibaldi, scelse di condurre una vita eremitica in preghiera e penitenza. Si ritirò in una grotta sul Monte Pellegrino, dove visse da eremita fino alla sua morte nel 1166. Santa Rosalia è celebrata ogni anno il 15 luglio con un grande festino a Palermo, che include processioni, fuochi d'artificio e varie manifestazioni religiose e civili. Santa Rosalia è ricordata come un simbolo di fede e protezione, e il suo santuario sul Monte Pellegrino è meta di pellegrinaggi. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O cara Verginella Rosalia, che con la vostra speciale intercessione liberaste tante volte la nostra patria dai tremendi flagelli dell'ira divina. De intercedete oggi per noi presso il Dio delle misericordie, a ciò che non voglia riguardare alla enormità dei nostri peccati per punirci, ma ci accordi invece tempo alla penitenza. Le vostre reliquie che sono in mezzo a noi, ci assicurino della vostra protezione e ci ottengano da Dio la grazia di glorificarlo insieme con voi nel cielo. Per tutti i secoli dei secoli così sia. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Nel nome del Padre e del Figlio e dillo Spirito Santo. Nel nome del Padre e del Figlio e dillo Spirito Santo.